un amicidio un lago di sangue un amicidio da una prima indagine chissà in un palazzo di morte famme vedete queste banane di scart da 300 lire luna queste le scimmie in africa le buttano e le signorini finizio se le mangio l'assassina col pitango fanno veri chi è polizia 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 che stessi non bussi entrano non ci aspettate un momento vada a chiamare il marito piglia bene San Gennaro, non ti cruciare, tu lo sai, ti voglio bene, ma la fin di maradona sguaglio sangue in te velo, ecco stai. Noi a Napoli siamo tutti assassini, non sono tutti assassini, come diceva Jean Cadet, il mistero di Bellavista, cosa mettere i mali in dei capilla.